Ci sono dei giorni smegi e lombidiosi, col cielo d'agro e un fonzero con gruto. Ci sono meriggi ignaliti e budriosi che plogidano sul mondo infragelluto. Ma oggi è un giorno a zimpaci e zerlecchi, un giorno tutto gnacchi e timparlini. Le nuvole buzzillano, i bernecchi luderchiano coi fernaci tra i pini. È un giorno per le vambere, un festicchio, un giorno carmidioso e prodigero. È il giorno a cantilegi, ad urlapicchio, in cui mai detto, tamo per davvero.